Ecco, defilata, stasera non doveva essere qui, doveva essere in vacanza, infatti non abbiamo l'attestato per te, ma te lo faremo ricapitare, poi facciamo una foto con un attestato qualunque, però è sempre per noi una gioia averti con noi perché sei una donna straordinaria, lei è una delle mattonelle che abbiamo appiccicata al muro da Trivalda perché ha fatto il primo posto della sezione vernacolo quest'anno, quindi ci delizierà sicuramente di bellissime poesie, perché so che ormai ne sforni come il pane. No, no. Prego. Buonasera. Io ti vorrei parlare con un filo di voce, che il cuore non si accorga di ciò che sto per dire. Solo così troverò il coraggio di infierire e la sua prepotente voglia di amare zittire. Io ti vorrei parlare ora che la mente si è fatta avanti con le sue ragioni. E barando ne trova ancora decine di milioni. Io ti vorrei parlare prima che il cuore si desti e si ribelli, prima che riduca le mie viscere a brandelli, prima che il dolore annienti il mio splendore, prima che le parole feriscano il nostro amore. L'equilibrio avanza sulla fragile corda delle emozioni. L'equilibrio non ammette esitazioni. Sull'incauto filo della precarietà muove i suoi passi invano. In cerca della sua instabile verità. Io ti vorrei parlare, al di là dei preconcetti e delle strutture precostituite, al di là della gente e delle mentalità acquisite, oltre il formalismo, entrare nella sostanza per tutto ciò che ci ha uniti, per il bene che ci siamo voluti. Io ti vorrei parlare per capire il senso che dà alle cose, perché un concetto può apparire assai diverso, dipende dall'angolazione da cui sei messo. Io ti vorrei parlare con un filo di voce, che il cuore non capisca che lo sto tradendo, perché a volte bisogna mentire prima a se stessi per fare delle scelte senza compromessi. E comunque vorrei dire al mio amico Antonio, che non so fa così in muscio, non dovrei occuparmi. Le spine le caccio, non ti preoccupare. Come ha detto Lucia, non ero, diciamo, pronta per stasera, ne ho portate diverse, però ho cambiato idea, ne vorrei presentare una in vernacolo che ho dedicato a mia figlia Anna e si intitola appunto Anna Re. Oggi to voglio dire quello che sento, to voglio far capire veramente, che il canfunno cuore mi nasconde, un bene grande, unico e profondo. Non sei una geluccia, tu sei sola, non sei nonna che sbatte, tu sei umana, non sei una stella lucente, tu sei firmamento. Solo per te, figlia mia, provo questo sentimento. Tutto quello che è bello ci sta rendo creata è bella perché tu ce l'hai significato. Nell'alba, né tramonto, né cielo e neanche in una chiena. Niente te ne più valore e un sorriso tuo che scarfe da calore. Senza te, Anna Re, la vita è come un'arcobaleno senza colore, come una pietanza senza sapore, un fuoco che non dà paura. Quello che una figlia può dare un genitore è solo ricevuto tanto amore, un legame che ha una forza in una calamita, un dono che ti accompagna tutta la vita. Facciamo una foto simbolica. Fai finta che mantieni, facciamo almeno la finta. Grazie che sei stato qua con noi. Grazie, ci vediamo dopo. Me. Ok. Sì.